Vorrei parlarvi di una maschera di cui si ha testimonianza fin dai primi dell'Ottocento e arrivano dal paese più alto della nostra isola, precisamente da Fonni. Siete pronti a farvi sconvolgere dalle prossime maschere? Non sapete cosa vi aspetta. Sono delle maschere carnevalesche che rappresentano il sacrificio della divinità in cambio di benessere e fertilità. Definite come le maschere brutte, hanno le mani e il viso completamente neri, tinti con la fuliggine ottenuta dal sughero bruciato, ed erano quei travestimenti che ai tempi la Chiesa vietava per il richiamo fuggitivo demoniaco. Anche qui abbiamo la figura dei Zurzu, che è la maschera ricoperta di pelle di montone, costituisce l'epicentro del rito simbolico sul quale gravitano gli altri componenti delle maschere che sono Zosbutudos. Zurzu cosa fa? Scappa, si arrampica, crea scompiglio fino a finire al suolo sfinito, mentre Subbutudo percuote con il nervo, lo sprona per farlo rialzare. Questa è l'espressione di una dimensione lontana che con poche variazioni arriva fino ai nostri giorni. Nell'auspicare che possediate sufficientemente fiato e velocità per non farvi catturare, diamo il benvenuto all'Associazione Culturale Hurtos e Butudos di Fonni. Minchia. Ma sono stati bravissimi questa volta! L'Associazione Culturale Hurtos e Butudos di Fonni. Grazie per essere stati qui con noi, grazie a tutte quante le maschere che oltre ad aver sfilato per le vie di Gonone hanno anche fatto la loro esibizione qui nel Teatro Palmasera. È stato veramente un piacere ed un onore averli nostri ospiti. Facciamo ancora un grandissimo e fortissimo applauso. E siamo giunti alla prima parte del nostro spettacolo. Io volevo ancora una volta ringraziare il gruppo folk Tiscali di Dorgali per avermi invitato a presentare questa parte relativa alle nostre maschere tradizionali legate al carnevale in Sardegna. Facciamo ancora un grandissimo applauso ai nostri organizzatori, questi giovani ragazzi che si impegnano per organizzare queste bellissime manifestazioni legate poi alle nostre tradizioni. Ancora un grazie all'associazione, all'amministrazione comunale, il signor sindaco, l'assessore al turismo, la dottoressa Sonia Mele. Applausi. Ringraziamo ancora le attività sia di Calagonone sia di Dorgali e gli amici del gruppo folk Tiscali di Dorgali che hanno contribuito alla riuscita dell'intera manifestazione. Ma un grazie particolare va soprattutto a voi amici del pubblico che ci avete fatto compagnia. Non andate via perché adesso io vi lascio in compagnia di un gruppo musicale che vi farà ballare e divertire tutta la sera, perché ricordatevi una cosa, che la musica è bella soprattutto quando diventa condivisione.
strumenti che dialogano fra di loro, che tra di loro si scambiano delle emozioni, come sta per accadere su questo palcoscenico. Vi lascio infatti all'organetto di Carlo Boedu.